L'eccellenza del Salento nelle Annate Eccellenti. Questo è in sintesi il vino che rappresenta emblematicamente la terra dalla quale trae origine. Uno splendido, velluto rubino tendente al granato, compatto e tuttavia luminoso, setoso. Naso profondo di ribes maturo, di sensazioni balsamiche e boschive, di spezie nobili, di una leggera mineralità fumé, tabacco, liquirizia e polvere di cacauo amaro. In bocca è avvolgente, pieno, muscoloso ma perfettamente armonico nelle sue componenti. Freschezza, sapidità, compattezza tannica, lunga persistenza gusto olfattiva con dei ritorni interminabili. Un vino da condividere con gli amici e gli affetti più cari anche in semplice conversazione o altrimenti meraviglioso accompagnamento della grande cucina di carne su tutte la mitica, classica fiorentina.